Signori e signori, buonasera. La Corale Les Hirondelles è lieta di ritornare sul palco dell'Assemblea Regionale de Chant Chorale proprio nell'anno del 40° anniversario della sua fondazione. È infatti dal dicembre del 1974 che la Corale si esibisce e si esibisce sempre sotto la direzione del nostro maestro Enrico Mosconi. A oggi forse uno dei maestri con la maggior anzianità, ma un'anzianità proprio di direzione di cori nell'ambito della nostra realtà corale valdostana. Il primo canto che vi proponiamo è un canto tipico proprio per corale, è una poesia che evoca l'amore per la propria patria, esalta le bellezze del suolo natale, con le sue bellissime passeggiate, il profumo dei suoi fiori, l'eco dei suoi boschi e l'acqua così cristallina. L'autore, anonimo, rimane sempre ammirato dalla bellezza dei suoi pascoli e resta ad ammirare la pace proprio dei suoi luoghi. Mesdames et messieurs, à vous, la chorale Les Hirondelles avec le sol natal. La seconda canzone che vi proposiamo non fa riflettere sul rapporto che nasce tra l'uomo e la natura. Le Val d'Autun, come tutte le zie di montagna, l'antozo fa gli s'adatti i rigli della natura e de cui s'adatti vude papo sei ferren devando disgrasse o de distruzione. Lo primo couplet della canzone le case en fotografie de quello che s'accapone sul libro, un vieux chalet avvi le meuble blanc e lo tetto de bocchio. Aprì una disgrazia, una lavenza.
De moment, le chalet n'est pas mis. La vie de montagne n'est pas facile. Mais les hommes qui les sont ici, sans se tenir si le mange, et à Renzi, sans que la nature va détruire. Jean, que peu bonheur, là n'y a pas le tracache de l'Imu, arrive à bâtir un nouveau chalet, un copizien de site de devant. Et grâce à ce nouveau travail, nous trouvons l'espérance pour notre demain. À vous, madame et monsieur, le vieux chalet. Come ha detto Marco nella sua prima presentazione, questo è un anno molto importante per la Corale di Girondelle. Il quarantennale, insomma, è una data importante. Noi siamo molto contenti perché quest'anno è veramente pieno di eventi e soddisfazioni per noi. Abbiamo le due ragazze che vedete al centro, sono del 2000, pensate voi, che giovani e che brave, e sono già sul palco insieme a noi. Céline e Giulia. Poi abbiamo, vedete, Monica con dei nuovi arrivi. E poi per la prima volta con noi sul palco questa sera ben quattro coristi che fanno il loro esordio ufficiale con la Corale Les Hirondelles. Farei un grosso applauso a tutte e quattro, a Geneviève, a Zanfira, a Enrico
che sta lì dietro. Un grandissimo applauso al mio carissimo amico cappellano della Scuola Militare Alpina, Don Flavio Riva. Il prossimo brano che vi presentiamo è un brano di musica contemporanea del famosissimo compositore milanese del secolo scorso, nasce infatti a Milano nel 1906, Giovanni Danzi. Giovanni Danzi, dagli anni 30 agli anni 50 del secolo scorso, insieme al paroliere Alfredo Bracchi, compose tantissime canzoni per la radio e per le riviste, dell'epoca. La più famosa, senz'altro la più conosciuta, è del 1935, La Madonnina di Milano, che tutti voi conoscete e che è diventata l'inno universale della città di Milano. Anche altre canzoni comunque sono molto conosciute di questa formidabile coppia, quale Ma le gambe, Ma l'amore no e tante altre. Noi stasera però ve ne presentiamo un'altra dove l'autore si immedesima nel giovane amante che parla con la sua giovane fidanzata e le spiega che lei non è pronta per l'amore, perché non capisce l'amore in quanto non ha ancora mai veramente amato, perché le dice che l'amore è una cosa bella come il sole, è una cosa che scalda il cuore, che arriva dritto al cuore, però se non ben capito e interpretato può portare anche tante pene, tanto tormento e tanta sofferenza. Signore e signori, a voi non dimenticare le mie parole. La lumière jaillira. Paroles et musique de Jacques Brel, célèbre chanteur francophone des années 70.
L'harmonisation pour chœur mixte à 5 voix est de Jean Crétu. La lumière jaillira veut exprimer l'espoir de qui a trop longtemps vécu dans l'obscurité et la douleur des conflits et qui rêve de bonheur au sein d'un foyer ou d'une communauté pacifique. Alors, que la lumière jaillisse du cœur des hirondelles pour vous tous. Je t'ai pas au soleil de juillet, la lumière.